Una donazione che rinnova un impegno negli anni e conferma la vicinanza di Banca del Veneto Centrale al territorio e alla comunità, specialmente in ambito sanitario. 10.000 euro che l'istituto dona al reparto di urologia del San Bassiano e a quello di endoscopia digestiva di Sant'Orso. L'obiettivo è quello di non trascurare, causa emergenza Covid, tutta l'attività chirurgica programmata e soprattutto la ricerca. Quest'anno però assume un significato ancora più particolare. Siamo nel bel mezzo, anche se ben posizionati, di questa lotta alla pandemia, lotta che ha trovato fortuna grazie alla ricerca, quella con la R maiuscola, quella che si fa su tutto il pianeta, che fanno decine di migliaia di ricercatori che quotidianamente si applicano, ma ricerca che costa. Le banche di credito cooperativo sono nate dal territorio, vivono di relazione sul territorio ed esprimono e ritornano al territorio quello che è il risultato della gestione positiva che viene fatta, in una logica di miglioramento dei servizi, nella speranza che questo possa portare a un'efficienza di una struttura post-Covid. Oggi abbiamo bisogno di speranza, abbiamo bisogno di visione, abbiamo bisogno di sentir parlare di qualcosa di diverso del Covid che ci riempie costantemente le nostre giornate. Una donazione come questa, risorse che verranno utilizzate in che modo per andare a incrementare la qualità del servizio del suo reparto? Sì, questo è un progetto che non nasce oggi, ma oggi viene continuato da qualche anno che abbiamo sposato la possibilità di poter investire su queste tecnologie mini-invasive. Parliamo di ablazioni focali del tumore alla prostata che permettono non solo di guarire dal tumore, ma anche di poter essere veramente mini-invasivi. Il reparto di endoscopia digestiva utilizzerà i fondi per implementare la strumentazione avanguardista, lavorando a pieno regime anche in un momento così delicato. Come ben noto, purtroppo, la emergenza Covid ha impattato in modo molto importante sugli esami in genere di prevenzione, perché gli ospedali erano impegnati nel trattamento emergenziale. L'attività endoscopica a Sant'Orso è sempre proseguita.